Musica La mattina a sera siamo stenti a lavorare, tagliamo e si torniamo tutto quello che ci fanno. Troviamo gli amanti in quantità, la legenda è d'ogni qualità, anche se ne abbiamo la tutta, noi ce ne chiamiamo la mano. Musica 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 ahahah cazzo mh ahahah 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 eh ho eh ho eh ho fai l'urdo ok fai l'urdo fai l'urdo lui si vede alza la casa alza la casa alza la e un po' di un po' di un po' di